Caro Babbo Natale, ti scrivo questa lettera per demolire la mia bicicletta. Cambio di una bella automobilina per portare la mia moglie. Ho ascoltato la tua richiesta e siccome sei stato buono, io ti regalerò... Ma io la conosco! Sia fermo, sono un incognito! Non abbia paura, dia spazio alla natura! Ho una condizione, è quale? Che mi dia l'auto almeno per un giorno. Un giorno? Un giorno. Ho bai. Jingle Bell Rock Jingle Bells Chime In Jingle Bell Time Dancing and Rancing In Jingle Bell Square In the frosty air